ok. Number one. Bella, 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 bella. Red, beautiful. Ah, belli.
attaccano infatti è senso di libertà. Bravi, bravi, bravi. Volare, oh, volare, oh. Le stelle di Natale. Amatore dei fuochi d'artificio, sono venuto da Bangkok 200 km per Pattaya per vedere questa serata incantevole. Non finisce qui. Deve arrivare il finale, no? Aspettando il finale, eccolo qua! Aspettando il secondo finale. Anche gli uccelli cantano mentre la luna guarda. Il cielo è pieno di colori. E non finisce qui, sicuramente.
la sirena. Con i cuori. Appollatissima, 10 km di folla umana. Pioggia dorata. Seguiamolo. Guanti. E il cielo diventa rosso. Qualcuno va in ospedale.
Bello questo. Il cielo è diventato rosso. Specchiano i fuochi d'artificio. Finale, tutto dorato, l'oro nel cielo, bellissimi, number one. E non finisce qui la parata finale, che poi sarebbe la bandiera della Thailandia. Guarda che sta con mai. Ini melan loh. Di PM dai con C'è l'ultima sorpresa. Terzo tempo. Ehi, e te mi si va a andare, cioè che cazzo? Carnevale annanzi là, ma rotto cazzo, scemi in merda. Peccato che al fondo non si vedono i colori naturali, si vede tutta una macchia bianca, ma sono i colori della bandiera thailandese.
มันชุดนี้ชุดสุดท้ายเขาจะ4 ทุ่มแล้วFinalino. Pioggia dorata. Good job. Ha cambiato 3 colori. Scendendo cambia il colore. Mamma mia, fino sul mare, eh?
I think this is final.